Rieccoci insieme, cari telespettatori, sempre supportati quando parliamo di percorsi particolari e comunque di cose che bisogna sapere perché prima o poi coinvolgono tutti, dallo SPI CGIL del Veneto. Cose pratiche, interessanti e importanti. Quest'oggi impegnativa di cura domiciliare ed è una puntata successiva a quella che abbiamo trattato le volte precedenti e quindi io vi invito a guardare sul web e a rivedere la puntata come si arriva alla dichiarazione all'apertura dell'invalidità sostanzialmente, che è molto importante perché tante persone sono coinvolte, soprattutto chi è molto anziano, che ha avuto dei problemi. Rivedetevi la puntata e dopo capite anche questo passaggio successivo che noi facciamo insieme alle esperte dello SPI CGIL. Ivana Fogo, ben ritrovata, Dipartimento Sociosanitario SPI CGIL del Veneto, grazie di essere qui con noi. Buongiorno. Che è sempre preparatissima in questi percorsi non semplici, perché lo dico, non sono semplici ma sono importanti, e anche Daniela Argenton, ben ritrovata, segretaria della Lega SPI di Badia Polesine. Salve, grazie. buongiorno a tutti. Ben ritrovata anche a lei. Allora, questa volta incominciamo con Ivana Fogo. Una volta aperta l'invalidità, quindi dato per presupposto che abbiamo fatto tutte quelle belle procedure lunghe, complesse, che voi siete stati bravissimi a semplicizzare, ma che non sono così semplici, ma per le quali si può andare alle sedi dello SPI CGIL e farsi aiutare. Certamente. E le sedi dopo ve le mostreremo, comunque sono presenti sul territorio. C'è la possibilità di avere un accompagnamento che fa la sua strada oppure l'impegnativa di cura domiciliare. Che cos'è? Allora, partiamo abbiamo detto, certificazione dell'invalidità. Quello è un percorso. Certo. Oltre che allo SPI CGIL, naturalmente, che noi abbiamo detto abbiamo tante sedi, tanti recapiti, trovate sempre qualcuno che in qualche modo cercherà di darvi una risposta o comunque vi saprà indirizzare. Eccole qua, vediamo le sedi che dalla regia o ci comunque insomma vi sa indirizzare. Patronato INCA, che è il nostro patronato, no? Quello, ecco. E poi indennità di accompagnamento. Precisiamo, perché io ve ne ho detto a più persone, non il CAF, o l'INCA o lo SPI. INCA. Quello è INCA, è un percorso patronato INCA. Comunque, insomma, ripeto, nelle sedi poi chi si trovano davanti li sa indirizzare, perché insomma si riesce. Ecco, quindi patronato INCA, indennità di c'è tutto il percorso che abbiamo visto l'altra volta che lasciamo stare, indennità di accompagnamento. Ci tengo a precisare che lì non c'entra il reddito, c'entra solo lo stato di salute, il problema di salute. Anche qui partiamo da là, cioè dallo stato di salute e quindi dal bisogno assistenziale che la persona ha se si trova curata a domicilio, quindi curata dalle famiglie, assistita dalle famiglie oppure anche dalle assistenti familiari, sempre collegati alla famiglia, quindi l'assistenza domiciliare. Ma diciamo che il punto fondamentale è il bisogno di assistenza, e qui parliamo di persone non autosufficienti. Abbiamo visto l'altra volta, posso avere un'invalidità insomma di una certa percentuale, adesso non riprendo perché sennò non andiamo più avanti, ma insomma sono persone comunque non autosufficienti, con delle percentuali. Da parte dell'INPS, giusto? La visita? Sì, tutto quel percorso là, con delle percentuali naturalmente che sono differenziate rispetto a quello, e però dobbiamo anche andare a vedere in questo caso che patologie abbiamo e quanto appunto sono invalidanti. E sono persone, dicevo, che sono assistite a domicilio. È un contributo assistenziale economico erogato dalla Regione. Facciamo un po' un excursus storico per capire da dove partiamo. Qui noi parlare di impegnativa di cura è stata istituita con una delibera regionale, lì c'è scritta, ma insomma la 1338 del 2013, che ha sostituito il precedente assegno di cura, e quindi è importante capire di che cosa stiamo parlando. Lì si è deciso, la Regione ha
c'è scritto, leggiamo quello che c'è scritto delineato, il sistema delle cure domiciliari, no? Che cosa abbiamo, che cosa si ha diritto, insomma, per poter garantire la permanenza della persona non autosufficiente, che il più delle volte, insomma, è l'anziano. Adesso diciamo che nella stragrande maggioranza dei casi è l'anziano, perché questo possa permanere a domicilio. È un contributo economico riconosciuto alla persona invalida, ed è assegnato, può essere assegnato anche un monte ore di prestazioni, ma ci interessa l'impegnativa di cura domiciliare. Però per essere ben precisi, che magari alcuni non pensino, solo a chi sta a casa, perché la finalità è di mantenere la domiciliarità, quindi l'anziano non autosufficiente che è a casa, ma lo dice la parola impegnativa di cura domiciliare. Quindi l'anziano, diciamo anziano, ma insomma diciamo la persona non autosufficiente che è assistita a casa, oltre all'indennità di accompagnamento che abbiamo visto l'altra volta, si può aggiungere anche questa, oppure può avere solo questa. Però qui abbiamo un altro ragionamento, che è quello che il reddito ha un peso in questo caso, mentre l'altra volta no, in questo caso sì. Non entreremo nello specifico di ogni, perché insomma sono delle tabelle, sono delle regole precise, chiamiamole così, perché altrimenti ci vorrebbero 2 ore, però insomma ci interessa le tipologie, capire, intanto parliamo delle tipologie e poi insomma vedremo. Quindi dicevamo, quella delibera del 2013 e andiamo avanti con l'altra slide che così ha previsto ci aiuta. Delle tipologie, ha previsto delle 7 tipologie di impegnativa di non solo quella ma anche le successive, insomma la Regione comunque ha previsto queste 7 tipologie di cura domiciliare. Vedete le sigle, si chiamano ICD, che vuol dire impegnativa di cura domiciliare, e poi a fianco abbiamo delle altre lettere che diciamo determinano il tipo di impegnativa, perché in base al tipo di assistenza e al tipo di non autosufficienza, al grado di non autosufficienza o la patologia che una persona ha, c'è l'impegnativa, come dire, c'è il contributo specifico. B, adesso io ve le leggo velocemente. B vuol dire basso bisogno assistenziale, la M invece cominciamo a salire e abbiamo un maggior bisogno assistenziale, magari ci troviamo in presenza di persone che anche hanno insomma episodi di demenza con gravi disturbi comportamentali. MGS, qui cominciamo a salire, no? Disabilità gravissima, demenze di tutti i tipi, e quindi maggior bisogno assistenziale. A, alto bisogno assistenziale. P, qui entriamo in una disabilità specifica che è la psichica e l'intellettiva, qui è un percorso preciso. F, grave disabilità fisicomotoria, e poi l'ultima è la SLA, sclerosi laterale amiotrofica. Allora, queste sono quelle istituite nel corso dal 2013 in poi. Poi a dicembre dell'anno scorso la Regione Veneto fa un'altra delibera, vediamo la slide successiva, 1558, che riconferma quelle impegnative lì e ne aggiunge altre tre tipologie. ICDB plus, quindi prima avevamo la B, qui si aggiunge anche la plus, non la sostituisce, si aggiunge, che vuol dire che sono con un elevato bisogno assistenziale. E poi abbiamo 2 impegnativi di cura domiciliare molto interessanti che riguardano i centri diurni per persone gravi e gravissime. Allora, queste ultime 3 impegnative... Ecco, mi chiedo una cosa, ma al centro diurno i gravissimi, sto pensando, non autosufficienti, gravissimi, bisogna capire rispetto alla voce grave che cos'è, che differenza c'è. Allora, perché poi come ci arriva al centro diurno, perché questa è un'altra cosa che viene da pensare. Come ci arriviamo ce lo spiega Daniela in tutto il percorso, perché il percorso per arrivare a queste impegnative è uguale, diciamo, no? Ma la gravità tra grave e gravissimo. Adesso lo dico. Cosa c'è che differenzia qua? Che ogni impegnativa, ogni tipologia di impegnativa ha delle regole precise legate
alla valutazione della patologia che dà un certo punteggio, non sono tutti uguali, da un certo punteggio, e questo comporta legate anche all'ISEE, e qui introduciamo un concetto nuovo che poi Daniela ci spiegherà benissimo. Quindi è legato questo sì è legato al tipo di reddito che ho, alla mia situazione, no? Mentre in precedenza no. E quindi ogni impegnativa ha le sue regole, che noi adesso altrimenti ci mettiamo troppo. La differenza tra gravi e gravissimi. Bene, qui dentro noi possiamo avere, per esempio, anche alcune persone che hanno delle patologie di demenza cognitiva importante o importantissima, no? I vari gradi dell'Alzheimer, diciamola così, per farci capire, e per esempio questi possono essere dei centri, laddove ce ne sono parecchi in tutto il Veneto, tranne a Rovigo, che poi Daniela denuncerà questa cosa. Vedremo. Ecco, e danno la possibilità di essere dei momenti di sollievo per le famiglie. Certo. Perché chi si occupa di questa tipologia di persone, ok, allora, per tutti, vanno anche, abbiamo dei centri diurni non per persone gravi, ma che sono dei momenti in cui l'anziano esce di casa e comunque è inserito in una comunità, no? Ha una vita, un minimo di vita sociale, un minimo di confronto, no? Che altrimenti a casa. Qui ci rivolgiamo a persone invece, così come l'abbiamo visto scritto nella delibera, poi dico che anche un'altra cosa. Qui invece pensiamo più che altro al sollievo per chi assiste queste persone, perché assistere persone di questa natura davvero comporta un impegno non solo di presenza fisico, ma anche di coinvolgimento così pesante, per cui diciamo che si pensa a quelli che noi chiamiamo i caregiver, cioè le persone che si occupano della persona che ha questa invalidità. Quindi poter portare una persona di questa natura per un giorno, perché poi i centri diurni sono dalla mattina fino alle 4, 5, a seconda, pranzo incluso laddove è possibile, poter sollevare, per questo si chiamano anche centri di sollievo, no? Ecco, sollevare la famiglia o anche la stessa badante, la stessa assistente, perché anche le assistenti familiari, insomma, reggere, no, un impegno di questa natura può consentire di continuare a mantenere a domicilio la persona. Quello che mi interessa sottolineare è che queste tre tipologie di impegnativa, che sono recentissime e che in questa delibera hanno anche le schede operative e anche il finanziamento economico da parte della Regione, le tabelle insomma le abbiamo, non è un problema, addirittura divise per tipologia, divise per provincia, insomma tutto il materiale c'è, però queste tre tipologie, almeno per le informazioni che abbiamo noi, ancora non sono erogate. Ho capito, quindi questa è del 2023, del dicembre del 2023. Siamo al 1° di marzo 2024, queste almeno, poi se le nostre informazioni sono sbagliate e ci smentiscono, noi siamo anche contenti. Perché voglio dire, questa tipologia di impegnativa è molto molto interessante. Perfetto, io vi interrompo. Abbiamo la pubblicità, quindi questo è un primo step. Poi parliamo dove bisogna andare sostanzialmente, perché poi alla fine dice sì, ma dove vado per fare tutto questo? Chi mi può dare una mano, chi mi può aiutare, a parte le sedi dello SPI che abbiamo visto, canale 19, restate qui con noi, pochissimo tempo fuori dallo studio nostro, ma dopo torniamo insieme. Allora, a questo punto arriviamo a capire, fatto questo, a chi ci si può rivolgere. Io intanto mi rivolgo a Argenton perché un attimo che c'è un messaggio per capire gli step che dobbiamo fare. Con tutti questi casi credo sia meglio andare da qualcuno che prende in mano il singolo caso. In Italia è tutto difficile. Certo. Sì, anche perché per esempio ne stavamo parlando fuori onda, ogni singolo step che ne abbiamo affrontato con delle semplicissime slide che sono stati bravissimi a redigere, in realtà ci raccontavano i nostri ospiti, sono qualcosa di estremamente complesso, ci sono le voci, le sottovoci, ognuno richiederebbe un'ora di chiacchierata che l'Argenton sarebbe contentissima di farci, noi la blocchiamo lì, ferma là. Però è vero, non è così semplice come stiamo cercando di trasmettervi, è molto complesso, per cui da soli la vedo dura, la vedo molto impegnativa, cioè è vero o no?
È duretta? È impegnativo. Buongiorno a tutti, a tutte. Sì, è proprio impegnativa, impegnativa di cura domiciliare. Insomma, come avete sentito da Ivana, insomma, sono diverse, 3 nuove, quindi abbiamo bisogno anche noi di capire qual è il progress della Regione Veneto, perché ci sono delle regole, no, che devono mettere in campo. Però insomma, come ha detto in presentazione, lo SPI è a vostra disposizione, insomma. Però insomma, a chi ci dobbiamo rivolgere? Vediamo la slide, eccolo qua. Abbiamo gli sportelli. Esattamente, agli sportelli sociali dei comuni, alle assistenti sociali. L'assistente sociale è una persona che si conosce. Io li apprezzo tantissimo, perché la mia esperienza in questo tempo che sto lavorando è preziosissima, e loro ovviamente hanno la titolarità per poter anche aggiungere delle altre informazioni, insomma, che noi abbiamo, però insomma è il loro compito. Ovviamente le impegnative non tutte sono di competenza dell'assistente sociale. 4 sono di competenza delle assistenti sociali, le altre sono di competenza delle assistenti sociali della locale USL, quindi punti unici di accesso PUA. Poi c'è bisogno dell'aiuto da parte del medico di base, perché poi vi dirò perché c'è da compilare per la impegnativa ICD-B una scheda SVAMA che è di competenza, esclusivamente di competenza del medico di base. Chi può presentare la domanda? Ovviamente negli incontri che facciamo arrivano i familiari, perché la persona ovviamente non sempre è presente, la persona interessata o il legale rappresentante, un familiare, la famiglia che accudisce queste persone con diverse patologie, e quindi ovviamente anche da parte loro, anche se non è convivente, e della persona interessata. Quando presentare la domanda? Ecco, questo è un altro passaggio importante. Dopo aver conosciuto tutte le informazioni, le domande devono essere presentate entro il 15 di ogni mese. Perché entro il 15? Perché così, faccio un esempio, se entro il 15 di marzo presento la domanda correlata dai documenti che dopo vi spiegherò, dalle assistenti sociali per le impegnative di competenza delle assistenti sociali, il contributo dalla Regione Veneto, che come ha detto Ivana è un contributo assistenziale per chi ha una persona non autosufficiente in famiglia, percepisce l'impegnativa dal 1° di marzo. Poi dice: la presentazione della domanda può essere fatta in qualsiasi momento, ma è preferibile entro il 15 del mese, pena la perdita di un mese di impegnativa di cura. Come ho detto, se io la presento entro il 15 di marzo o di aprile, l'impegnativa, il riscontro economico mi parte dal 1° del mese, cioè quindi il 1° marzo. Chiaro. Se io invece ci vado il 16 marzo, ecco che mi partirà dal 1° di aprile. Ecco, è una precisazione, insomma, che per carità è utile, però insomma poi tra preparare tutti i documenti che adesso vi spiego quali sono. Allora, eccola qua, la scheda SVAMA. La scheda SVAMA è una scheda specifica che deve essere compilata esclusivamente dal medico di base. Vale per l'ICD-B e l'ICD-B+. Queste 2 impegnative. Lì ovviamente, oltre ai dati anagrafici, oltre alle patologie, c'è uno schema di valutazione dove ci verranno messe delle crocettine, cioè il medico scrive sei lucido, molto confuso, eccetera eccetera, e lì servono i numeri. Quella scheda SVAMA dal 1° gennaio del 2024 deve avere 11 punti per avere la prestazione
da richiedere. E questo è una specificità. Quindi sono cambiati i punti da 10 a 11. Sempre di più, sempre più difficile. Qui si potrebbe aprire, come dire, un dibattito molto ampio, però insomma oggi parliamo dei documenti utili. Poi ovviamente cosa serve? La carta d'identità e il codice fiscale, il codice IBAN. Perché il codice IBAN? Perché verrà la prestazione erogata dalla Regione Veneto ovviamente accreditata su un conto corrente che le persone dicono. Poi serve un'altra cosa molto importante, l'attestazione ISEE sociosanitaria. È specifica o della persona, faccio un esempio, un genitore abita con i figli in famiglia, l'attestazione sociosanitaria è solo della persona non autosufficiente. I figli, i generi, le nuore, le figlie, i figli non c'entrano nulla. Se è di una coppia, marito e moglie, ovviamente l'ISEE sociosanitario è della coppia, marito e moglie. No, però se marito e moglie solo uno ne ha bisogno, quando sono due coniugi, l'attestazione sociosanitaria deve essere, come dire, di entrambi. Va bene. Solamente se io ho, faccio un esempio, mia mamma abita con mia cognata, faccio l'ISEE sociosanitario solo per i redditi di mia mamma. Certo, quelli di mia cognata non servono a nulla, oppure fratelli, sorelle, insomma, ecco, con chi si abita. Questo è molto importante perché c'è una differenza tra ISEE sociosanitario e ISEE ordinario. ISEE ordinario invece del nucleo familiare. Esattamente, però una spiegazione precisa. L'attestazione ISEE deve comprendere i redditi, ma anche i risparmi che ci sono in posta o in banca. Adesso per il 2024 serve l'attestazione relativa ai redditi del 2022. Però faccio l'esempio, la persona che è non autosufficiente ha fatto una polizza vita, una polizza qualche cosa, no? o dei fondi secoli addietro, quando era. Vanno inseriti anche le polizze, tutto, non solo i risparmi, tutto, perché l'ISEE per ogni impegnativa ha un suo valore. Cioè, per esempio, l'impegnativa B ha un ISEE a 16.700, l'ICD-B Plus parliamo di 50.000, l'ICD-M 16.700, l'ICD-MGS 50.000 euro e le altre hanno ISEE più alti. Quindi qui come dire, la spiegazione diventa più complessa e articolata in relazione, come ha detto Ivana, delle patologie, perché dipende da quale impegnativa posso, come dire, chiedere alla Regione Veneto. Ho capito. Ovviamente nei documenti utili, quando ci si rivolge o all'assistente sociale o anche pure come dire, serve ovviamente la risposta dell'INPS, del verbale di riconoscimento di invalidità civile e o accompagnamento. Il limite massimo ISEE per poter accedere a queste impegnative di domiciliarità quanto è? 60.000 euro, però è il massimo. Ovviamente si deve entrare nella specificità delle impegnative. Come ho detto prima, l'ISEE per l'ICD-B e la M sono 16.700, per la Plus e la MGS sono 50.000 euro. Queste sono le impegnative, quelle che vengono richieste maggiormente, perché come ha detto Ivana, purtroppo le malattie di demenza e di decadimento cognitivo sul nostro territorio ne ho riscontrate purtroppo tantissime. Infatti.
Allora, passiamo alla fase successiva, a capire cos'è questa benedetta SVAMA di cui tanto si parla, questa scheda di valutazione multidimensionale, perché è richiesta tante volte, ha un suo peso effettivamente, però non tutti ne sono a conoscenza. Allora, che cos'è? Da chi viene redatta? Che parametri usa? Viene redatta, come ho detto prima, esclusivamente dal medico di base. Questo serve per la impegnativa ICD-B e l'ICD-B+. Ma il medico di base, adesso io faccio realisticamente, facendo i conti così, adesso tanti medici di base sono cambiati, sono in fase di cambiamento, vanno in pensione, immaginiamo una persona che ha 100 anni, arriverà, che proprio medico di base, se viva Dio, sarà anche cambiato, ne arriva uno nuovo, oppure viene sostituito ai medici di medicina generale, vabbè, eccetera. Quindi non sa praticamente niente della storia di questa persona, eccetera. Sulla base di quali parametri fa queste valutazioni? Insomma, un po' di storia la deve conoscere della persona, il medico prima di... Allora, poi queste sono delle domande molto specifiche che implicano, sì, d'accordo, la conoscenza della persona, però, insomma, come dire, serve anche la descrizione dei familiari, di che cos'ha. È chiaro che se il medico è entrato da una settimana aspetterà un attimo di vedere il suo curriculum, come dire, vitae, no? Della persona non autosufficiente. Non è impossibile compilarla. Che patologia, ci sono dei protocolli, che patologie ha la persona, insomma, come dire, perché comunque il medico dovrà, se uno ha una patologia, comunque il medico dovrà seguirlo anche con delle terapie, no? Quindi non possiamo pensare che un medico di medicina generale si trova davanti a un perfetto sconosciuto. Se è un perfetto sconosciuto dovrà conoscerlo e quindi deve fare le valutazioni del caso. E poi comunque, insomma, c'è tutta la documentazione comunque, no, delle patologie. Chiunque di noi sa che cosa o noi o i nostri familiari sanno. Allora, sono gli elementi di valutazione: la situazione cognitiva, i problemi comportamentali, la situazione funzionale, il BART di mobilità, il supporto della rete sociale e necessità di assistenza sanitaria. Queste sono le domande ai quali prima ovviamente scrive le patologie che soffre il paziente. E quindi ecco, queste, insomma, come dire, sono rilevabili dalla conoscenza. Il medico di base potrebbe tranquillamente, come dire, conoscere anche la persona al proprio domicilio, quindi ci sono delle modalità per poter avere chiara la visione di cosa sta soffrendo la persona che ha davanti. Ecco, questa è la scheda SVAMA, importante perché lì ci dà il primo elemento di valutazione, il primo requisito. Scheda SVAMA. Il secondo requisito è il reddito ISEE. Avendo questi due requisiti che corrispondono alle impegnative, si può presentare la domanda all'assistente sociale insieme agli altri documenti che ho prima elencato. Perfetto, quindi queste sono le due cose fondamentali. Sì, sono proprio fondamentali. Allora, quindi l'esito finale qual è? L'esito finale, allora, per la ICD-B, quella Plus abbiamo detto che è nata 2 mesi fa e quindi lì la vedremo, insomma, cosa succederà. Per la impegnativa ICD-B, quando io vado dall'assistente sociale nel proprio comune di residenza, consegno la documentazione, ovviamente gli assistenti sociali fanno anche loro delle valutazioni, cercano nell'ambito familiare, insomma, come dire, di conoscere la famiglia, la persona che ha queste problematiche di non autosufficienza. Ecco, qua non ho capito, perché vediamo la slide. Alla presentazione della domanda non viene rilasciato nessun documento di inserimento e di avvio della procedura, quindi presento la domanda e torno a casa. Sì, questo è vero, c'è da aggiungere che la domanda viene protocollata. Cioè, nel senso che l'assistente sociale non mi dà un documento che mi dice e che mi attesta che in data XY ho presentato la domanda, ma viene protocollata all'ufficio di protocollo, perché deve trovare ovviamente il riscontro di quello che mi stanno
cioè della presentazione della domanda. Perfetto. Assolutamente. Prima di procedere, andiamo un attimo in pubblicità, così possiamo dare una continuità logica. Stiamo vedendo l'esito finale dopo che è stata presentata la domanda e invece sono state già compilate queste schede Svama. Tra poco. Allora, esito finale. Intanto stavamo un po' chiacchierando perché, lo diceva anche Argentò, non tutti sono a conoscenza di questi diritti, sono i famosi diritti inespressi di cui lo CGIL si fa da tantissimo tempo paladino, e tanto è vero che le domande sono aumentate dal momento in cui voi sul territorio vi state muovendo, no? Complimenti per il servizio di informazione utile per gli anziani e non, eccolo là, grazie. E quindi grazie anche al nostro telespettatore che rende merito e attesta quanto stavamo dicendo, cioè pochi ne sono a conoscenza. Ecco, sì. A parte voi dello speaker, sapete tutto. Ribadisco che questi argomenti sono un po' tosti sentirli così per la prima volta, perché le impegnative di cura domiciliare, che ripetiamo è un trattamento economico assistenziale per chi sta a casa, erogato dalla Regione Veneto con dei requisiti indispensabili per poter accedere alla domanda e poi vedere l'esito della domanda che arriverà attraverso anche l'accredito sul conto corrente delle quote previste. Ogni impegnativa di cura domiciliare ha un suo importo e viene ovviamente presentato, accreditato sul conto corrente. Importante è per esempio sapere che l'ICDB che ha un valore mensile di 120 euro, viene erogata 120 ogni 6 mesi e quindi arriveranno 720 euro 2 volte all'anno, a febbraio e a settembre. Invece per le altre impegnative, l'ICDM e l'MGS, la risposta arriverà direttamente dall'USL di competenza, che ti dirà se sei idoneo o non idoneo ad avere quel trattamento economico. Per l'impegnativa MGS sono 400 euro al mese pagati ogni 3 mesi. Poi mi fermo qua ovviamente perché entrare nel merito di tutte quante è abbastanza insomma ecco, qui la regia gentilmente ci ha rimesso in onda le tipologie, perché se uno non ce le ha a memoria non capisce di cosa stiamo parlando. Allora vedete l'ICDB è quella che vi ho detto prima di 120 euro al mese, legati alla scheda Svama con 11 punti dal gennaio del 2024 e a un ISEE pari a 16.700 euro. È la base. Vi ricordo che l'ISEE non è la somma dei redditi, è un calcolo specifico. La casa di abitazione può ridurre l'ISEE, il riconoscimento delle invalidità civili e dell'accompagnamento riducono l'importo dell'ISEE, quindi se avete intenzione di trovare le informazioni e cominciare dall'ISEE, prima di tutto è bene che si sappiano anche queste cose. ISEE sociosanitario con delle caratteristiche, quindi i nostri colleghi del CAF in questo caso, perché si parla di redditi, sono estremamente a conoscenza delle eventuali opportunità. Infatti noi collaboriamo benissimo e tantissimo. In caso di aggravamento della persona non autosufficiente si potrà valutare la possibilità di fruire di altre tipologie, quindi c'è la possibilità di integrarle. Di passare ad altre tipologie. Andiamo agli aspetti economici, a questo punto Ivana Fogo, passiamo ai soldi. Sì, certamente, perché insomma questi sono fondamentali. Quindi finanziamento. Allora, noi abbiamo messo lì il finanziamento totale per tutta la regione del Veneto, che abbiamo trovato dentro a questa ultima delibera, e quindi ciò che è stato stabilito, ciò che la regione ha stabilito. Se andiamo a vedere, guardate, questa tabella porta a degli importi che sono suddivisi per il 2023 e per il 2024. Ci tengo a dire che qui dentro voi trovate dei fondi che sono dei fondi FRNA, che vuol dire
molto banalmente fondo regionale non autosufficienza, e quindi sono i fondi che la regione mette, e poi abbiamo l'FNNA che è Fondo Nazionale della Non Autosufficienza. Quindi noi li abbiamo specificati 2023 e 2024, ma andiamo a vedere il totale sotto, che è quello che ci interessa, no? E quindi va detto che nella regione del Veneto nel 2023, sommando tutte le varie voci, sono stati impegnati 840 milioni, più di 840 milioni per tutta la non autosufficienza. Attenzione, e che nel 2024 sono 844 milioni, ok? Quindi cifre anche importanti. Però qui dentro c'è tutto, c'è la residenzialità, quindi le case di riposo, la semiresidenzialità, c'è tutto qui dentro. Mentre nella slide successiva troviamo che per le impegnative, per tutto quello di cui abbiamo parlato stamattina, quindi per le impegnative di cura domiciliare, questi sono gli importi stanziati sia per il 2023 che riconfermati nel 2024, pari a 109 milioni, quindi di quegli 840 milioni, 109 e 51 mila, insomma, ecco, il resto sono dedicati all'impegnativa di cura domiciliare. Allora, sono tanti, sono pochi? Infatti uno non capisce. Insomma, sono comunque dei soldi, delle risorse importanti. E come dicevo l'altra volta, e anche la Daniela ha continuato a sottolinearlo, non vi mandano a casa la letterina a dire guarda che hai diritto né l'ULSS né il comune, bisogna che noi, che il cittadino, che la persona che ha bisogno si attivi. Ma il problema è che poi voi trattate tante volte delle persone anziane sole e non autosufficienti, e ce ne sono tantissime. Come fa la persona a sapere che può accedere a questo? Ecco. Che deve attivare tutta una procedura che magari ha 80 e passa anni, non è più composciuta perfettamente, però riesce a sopravvivere da solo, cioè circondato da persone che magari gli danno una mano, però... È per questo che noi diciamo sicuramente, insomma, i nostri sportelli, sicuramente le nostre sedi, perché avete sentito, noi continuiamo a parlare di SPI, Inca, patronato Inca e CAF. Ma non sarebbe corretto fare una battaglia sindacale? Io vi butto la provocazione, però, al contrario, cioè di dire che automaticamente quando entri in questi parametri arrivano. Grazie. Ma lo stesso, noi l'abbiamo, certo, noi continuiamo a insistere perché la chiamiamo la campagna dei diritti inespressi, e là ci mettiamo tutto, ma allora entriamo anche nella questione delle pensioni. Se io maturo un certo diritto, cioè se è un diritto, io mi aspetto che l'INPS me lo mandi a casa, appunto, se è un diritto. In realtà anche lì è solo la domanda, e parte dal momento in cui fai la domanda. Se tu ne avevi diritto prima, per esempio, non sempre, anzi credo che non sia proprio retroattivo. Una volta era retroattivo qualcosa. Cioè vuol dire che uno si avvicina al giorno della pensione, deve iniziare per tempo a prendersi... Deve vedere, insomma, poi, perché ci sono... Certamente la campagna per i diritti inespressi legata alle pensioni, soprattutto, noi naturalmente la indirizziamo soprattutto a chi ha la minima, a chi ha le pensioni, non solo la minima, ma insomma 2 volte il minimo, 3 volte il minimo, quindi stiamo parlando di pensioni molto basse, è vero, perché una pensione al minimo sono 520 euro. Mettiamo intanto le sedi gentilmente dalla regia. Sempre lordi, ricordiamocelo. Ecco. Quindi questo non ho capito se la valutazione è rivedibile e se sì, ogni quanto tempo. Sì, certo che è rivedibile, ma deve essere sempre rifatto il percorso, no? Quindi deve sempre... È la certificazione della patologia, chiamiamola, della malattia. Se la patologia aumenta, bisogna... Che poi questa porti a un'invalidità, ma è la certificazione della malattia. Cioè io posso stare bene, poi magari faccio un ictus e divento improvvisamente nel giro di pochissimo tempo un'altra persona. Si parte sempre da una certificazione della patologia, dell'invalidità, dello stato, diciamo, reddituale, adesso per farla. Ecco, allora, tornando a come si può fare, per questo noi insistiamo nel dire anche rivolgetevi comunque anche agli assistenti sociali, agli assessorati sociali dei comuni, no? Va detto che anche adesso qua ci mettiamo anche del nostro, noi insomma facciamo, la chiamiamo negoziazione sociale, quindi noi
tra le tante attività che fa lo SPI insieme con la CGIL, andiamo a incontrare i comuni. No? Chiediamo gli incontri ai sindaci, ogni volta che andiamo, noi che rappresentiamo gli anziani, diciamo sempre: ma lei, signor sindaco, sa quante persone sole ha over 65? E se non lo sanno lo invitiamo a fare un monitoraggio. Certo. Guardate che questo è stato, ricordatevi cos'è stata la pandemia, sì. È stato molto utile. Chissà perché nell'assistenza domiciliare non bastano mai i soldi per colpa dei paletti della burocrazia, cioè dello Stato. Beh, forse sì, nel senso che noi dicevamo 109 milioni dentro agli 840, bastano, bisogna vedere. Se certo. Bastano, dipende anche quanto invecchiamo, quante patologie abbiamo, però insomma io dico, noi diciamo attiviamoci, chiunque ha la possibilità si attivi, chieda, certo. Poi se non ha diritto, non ha diritto. Assolutamente, noi dobbiamo chiudere perché siamo arrivati al termine, attiviamoci, questo è importantissimo, insomma avete visto le sedi. C'è chi può darvi una mano, informatevi, non lasciate perdere, sono diritti inespressi, ovvero dovete chiedere se avete diritto e fate tutta la procedura. Una volta appurato che il diritto esiste, ci sono anche dei contributi economici che possono essere molto importanti per una qualità di vita migliore. Grazie alle nostre ospiti dello SPI CGIL, state qui con noi, molto chiare, in una cosa che è molto complessa, hanno semplicizzato e a voi naturalmente buon proseguimento, ci vediamo presto, sempre sul canale 19.